C'è chi? C'è chi? Siedi, c'è chi? Puss! Javi! Puss! Siedi, l'avo! Us! Siedi! Plesi! Siedi! Us! Siedi! C'è chi? Us! Siedi! Lezi! C'è chi? C'è chi? Siedi! Lezi! C'è chi? C'è chi? C'è chi? C быть a chi? niet op. Siedi! C'è chi? Ja. C'è chi? C'è chi? C'è chi? Eh! C'è chi? Pussi! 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 Siedi! Pussi! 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 Siedi! Pussi! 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 Usus! Usus! Bravo! Siedi! Lezi! Cekai! Siedi! Siedi! Cekai! Siedi! Cekai! Usus! Siedi! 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 Siedi, lui Ne, stoi, chekai Bravo, bravo, bravo bravo, bravo. Bravo, bravo. galera, romao, bravo. Siete. Siete. Cekai. Lazy. Now. Siete. Siete. Čekaj. Lazy. Now. Bravo. Bravo. Siedi. Čekaj. Siete. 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 Siedi, cecai. Siedi, siedi, siedi. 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 Pussi! Grazie. Grazie. Siedi. Siedi. Usi. Siedi. Siedi. Usi. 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 Siedi. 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 Lui, doji. Doji. Uzi. Uzi. Siedi. Cekaj. Uzi. Lui, doji. Doji. Uzi. Siedi. Uzi. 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 Lesi. Lesi. Uzi. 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 Uzi.